Miss Trevignolle, bentornaia non le mai massa tardi per imparare il dialetto. Ancora parlando delle situazioni, dei modi di essere, dei stati d'animo. Star sul stomach. Stare sullo stomaco. Il modo di dire può essere usato con due significati. Per dire che si sta sullo stomaco a qualcuno o per sottolineare come qualcuno ci stia invece sullo stomaco. Star sul stomach. Non essere né fodrà né embastì. Non essere né foderato né imbastito. È un modo di dire molto usato per indicare come non si abbia conseguito il proprio intento, insomma, non si sia venuti a capo di nulla. Non essere né fodrà né imbastì. Essere culo e camicia. Vabbè, essere culo e camicia. Si dice di due persone che si trovano in perfetto accordo o in intima relazione. Essere è il re delle affe. Essere il re delle api. Cioè un fuco. In senso figurato indica una persona inutile, infingarda, che vive alle spalle altrui. Esser è il re delle af. Esser in cunel, essere un coniglio. Cioè essere troppo affabile e mansueto. Esser ont e bisont. Essere unto e bisunto, quando qualcuno è veramente subicio. Esser scavez, essere spezzato. L'espressione deriva da scavezar. Verbo che originariamente richiama il rompere la cavezza da parte degli animali da tiro. Ma in un contesto umano, il modo di dire si riferisce ad una situazione di estrema stanchezza, all'essere sopraffatti da una grande sfinitezza. Al termine della giornata di duro lavoro si dice son proprio scavezza. Nar en cotega, andare in prigione. Ma l'espressione, al di là del significato letterale, significa semplicemente inimicarsi. Essere bonera, essere un bonaccione. E essere suo padre sputà, essere suo padre sputato, cioè essere tale quale, tuo papà. E essere pien de la messe, lassemestar, essere pien de lassemestar. Essere pieno di lasciami stare, per significare che si è saturi di noia e stanchezza. Essere bonorif, essere mattiniero. Mette insieme bon e ora, bon o rif. Aver le noce in bocca. Avere le noci in bocca, essere affetto da una difficoltà nel parlare e dunque biascicare. Avere le noce in bocca. Essere su con le recce, essere con le orecchie rizzate, cioè su chi va là. Anche nell'esclamazione, su con le recce, all'augen, diceva noi sottonaia. Chiamarsi malpentiti, chiamarsi pentiti. L'espressione si usa per dispiacersi di qualcosa, per indicare che ci si deve ricredere. Avere il foc sotto il culo, avere il fuoco sotto al culo, nel senso di essere presi da una grande impazienza, da una fretta dannata. Aver paura anche della sua ombra, avere paura anche della propria ombra, si dice di qualcuno che si dimostra particolarmente pauroso. Senti questa. Stofegar una val de ruganti, soffocare una valle di maiali. L'espressione è veramente assai efficace e appropriata. Si usa per definire un modo di parlare in continuazione, senza prendere fiato e senza dar tregua né udienza a chi ascolta, che riesce appunto a soffocare una bella concentrazione di maiali che di per sé, in quanto a puzzo, sono in grado di soffocare chiunque. Stofegar naval de ruganti. Star col culo su due careghe. Vabbè, stare col culo su due sedie. A proposito di qualcuno che, in maniera opportunistica, cerchi di mantenersi in bilico tra due posizioni. Essere en mula, essere imbronciato. Per quanto possa assumere diversi significati, la frase si usa soprattutto a proposito di qualcuno che fa il mul, cioè si dimostra scontroso, imbronciato, restio a riprendere la comunicazione con coloro i quali gli stanno attorno. A vergen per mal, dispiacersi, dolersi di qualcosa, rimanerci male. Infasciarsi la testa prima del tempo, fasciarsi la testa prima del tempo, ossia correre ai ripari prima ancora che qualcosa succeda, nel tipico atteggiamento di colui quale è portato a un abituale pessimismo. Essere in tocchi,
essere a pezzi, si può essere in questa situazione per vari motivi: stanchezza, cessa di lavoro, malattia. Essere trentini ciappati col scioppo. Essere trentini ciappesi con lo scoppo, e cioè trentini non veri, conquistati o essere buoni acquisiti. Non zolarghe neanche le scarpe a qualcheduno. Non allacciare nemmeno le scarpe a qualcuno. È un modo di dire con il quale si sottolinea che qualcuno è molto distante dalle altezze alle quali vola qualcun altro. Gli è decisamente inferiore. Non organzola neanche le scarpe. Ha lo stesso significato di non podergen. E con questo è finita questa puntata di Non è mai massa tardi per imparare il dialetto. Alla prossima.